amici, mancano pochi giorni a Natale. Ricordiamo che è assolutamente vietato entrare in contatto con i bambini. Manteniamo alta la magia del Natale. 얼마 남지 않은 크리스마스를 대비해 분주히 움직이는 그들은 북극 산타클로스 공장의 엘프들인데요. 조심스레 보스 사무실로 향하는 주인공 트리프는 천방지축 엉뚱한 성격을 지닌 듯해 보였죠. Ah, caro vecchio Trip, che cosa mi hai portato da vedere quest'anno? Hai fatto qualche giocattolo nuovo? Sì, il fatto è che sono emozionato, quasi commosso, perché stavolta mi sono superato. Ho creato questo, si chiama fischietto multisuono. Oh, carino! 새 발명품을 보여주려던 순간 Che cosa ci fai qui, Trip? Ti avevo assegnato il numero 60, è appena uscito il 9. Come me lo spieghi? 깐깐해 보이는 그녀는 평소에도 트리프를 못마땅하게 여겼습니다. Vostra giocosità, il suo comportamento mette a repentaglio l'armonia elfica che ci contraddistingue da millenni, stupido. Vostra balchezza, questo fischietto è in grado di emettere qualsiasi suono si desideri ascoltare. Vabbè, i bambini ci andranno pazzi! 다른 직원의 눈치에도 아랑곳하지 않고 익살스럽게 자신의 발명품들을 선보이는 트리프. Adesso vorrei la stringa di una scarpa da uomo anni 50 che sfrega contro un grammofono. Mi piacciono i grammofoni. Trip! Trip. 동료 덕에 간신히 위기에서 벗어나죠. Brava. Grazie. Prego. E infine, la mia ultima invenzione. Forse il mio più grande capolavoro. 실수를 만회하기 위해 비장의 무기를 선보이지만 La stanza. Gira tutta la stanza! Sì, gira tutta la stanza. Ma poi la sai spegnere, vero? Sul freno ci sto lavorando. 그에게 관대했던 장난감 전화마저도 용서할 수 없는 위험성을 지닌 발명품이었죠. E anche queste diavolerie restano qui con quelle degli anni precedenti. Le tue invenzioni sono pericolose, fuori di testa. Sì, però i miei giocattoli fanno provare ai bambini il brivido che cercano. E cosa ne sai tu di quello che cercano i bambini? Ne hai mai visto uno? E tu cosa ne sai? Li hai studiati sui manuali, neanche fossero degli elettrodomestici. 두 사람은 장난감에 대한 가치관이 정반대였기에 서로를 못 잡아먹어서 안달이 나 있었습니다. 한편 이탈리아의 시골 마을. Sei morto! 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 Mamma, non mi puoi svegliare urlando come tutte le mamme normali. Tutte le mamme normali io le ho uccise. 다정한 엄마와 난독증인 아들이 살고 있었습니다. Sì, papà tornerà almeno per Natale. Ma non hai saputo? Il suo legattolo è stato abbattuto da uno squalo. Corro in negozio. Perché? È finalmente arrivato un cliente. Non è mica colpa mia se le persone non vogliono più giocare con giocattoli di una volta. Comunque, carina la marionetta. 가뜩이나 아빠도 먼 곳에 계셨기에 Ciao. 홀로 골동품 가게를 운영하는 엄마를 안쓰럽게 여기는 기특한 아들이었죠. 다음 날 평소 희귀한 카드를 모으는 것을 취미로 둔 친구들은 여러 번의 시도 끝에 마지막 카드팩을 뜯는데요. L'elfo costruttore. Col potere di forgiare artefatti magici. Dai, leggi che abilità c'ha. 엘리아는 겨우 얻게 된 카드를 난독증으로 제대로 읽지 못해 슬퍼하던 찰나 Ciao Perdenti. Ciao Giada. Ma quello è un buddy buddy. Come hai fatto a trovarlo? E chi t'ha detto che puoi parlare a me? Gli ho regalato io. Mio padre sarà l'unico che li può vendere. Mica come qua pezzente di tua madre che vende solo monnezza. Che c'è? 무시하는 친구들에게 저항하지 못한 채 도망치는 소심한 주인공이었죠. Caga sotto. Forza, andiamo a prendere bici. 그렇게 위험천만한 추격전이 시작되고 Dai, sbrigatevi! Qua non puoi andare in bici.
Lasciami qua, tu salvati. No, ce la possiamo fare. 자전거를 탈 줄 몰랐던 엘리아는 결국 붙잡히고 맙니다. Ridammelo. Perché? Se no che fai, eh? Arrivai? E la gara di selettino di domani. Al salto del diavolo. Se non muori è tua. Ma tanto non c'è le palle. 소중한 카드를 뺏긴 것도 모자라 위험천만한 썰매 시합까지 나가야 한다는 생각에 눈앞이 깜깜해지죠. 그날 저녁, 수상해 보이는 남자는 주인공 네 골동품 가게를 유심히 지켜보는데 Belli sti balocchi antichi, un po' datati. E ci scommetto che pure Eliade sta a fare una capoccia così che sti baddi baddi. Ciao Ivana, come stai? Sono riuscito a procurarmene un container. Anche San Nicola Armonte diventerà o centro del mondo. Ciocca, per favore, metti via sto coso. 귀찮아하는 그녀는 상관없다는 태도로 자신의 상품을 판매하려 애쓰는데요. Guarda cosa che va passate male qua dentro. Uomo, che pure tuo marito sarà nato, insomma. Quando tutti l'hanno i negozi, venderanno la roba mia. 이바나를 걱정하듯 말하지만 하찮은 수법엔 넘어가지 않는 엘리아의 엄마였죠. L'anno scorso tu vendevi le lavatrici contraffatte e il povero Luigino è andato per tetti. E Rosa, la fornaia, è fallita. Perché te hai cominciato a fabbricare, come si chiama il coso, il grano senza glutine, il laboratorio. Tu sei uno squalo, brutto squalo, brutto. Oh no. Mamma, dai, andiamo, ho fame. Sì, amore, andiamo. Ciocca, per favore, metti via tutto e vattene. Questo negozio fallirà. 새로운 장난감을 가게에 들이지 않고 골동품만 고집하는 엄마의 고집에 걱정된 아들은 그녀를 설득하지만 끝내 통하지 않았는데 Perché so cosa vogliono i bambini. Sei sicura? Perché io sono un bambino e so cosa voglio. Ah sì? E cosa vuoi? I Buddy Buddy, per esempio. E perché li vuoi? Perché sono fighissimi, sono nuovi e li vogliono tutti. Oh. A me le cose vecchie mettono tristezza. Hai sentito papà? 답답한 마음의 아빠를 향한 그리움은 더욱 커져만 갔습니다. Prendi l'orologio, dai che facciamo il gioco dell'ora. 글을 읽기 어려운 엘리아는 난독증 전용 시계를 봐야 했는데 Ricordati che la lancetta corta sono le ore e quella lunga i minuti. 45, le 10:45. 남편의 빈자리를 채우기 위해 최선을 다하는 엄마였죠. Che tra un pochino arriva Natale. E allora tu adesso chiudi gli occhi e sogni forte, forte, fortissimo tutto quello che il tuo cuore desidera. Va bene? Buonanotte. Buonanotte. 한편 So io cosa piace ai bambini. Ai bambini piacciono i peluche e fare la lotta. 아이들이 스릴 넘치는 장난감을 좋아한다는 생각에 사로잡힌 트리프는 Hanno scartato perfino te. 은밀하게 위험한 장난감을 데리고 가다가 곤란한 상황에 휘말려 어디론가 향하는데요. 북극에서 날아와 그가 떨어진 곳은 저 멀리 이탈리아에 있는 주인공 엘리아의 집이었죠. 낯선 선물 상자에 조심스럽게 다가가자 예상치 못한 생물체에 깜짝 놀라는데요. Non ho molto tempo, per cui te la faccio breve. 아침에 잘못 삼킨 호루라기로 인해 이상한 소리를 내는 트리프. Senti Nano, c'ho poco tempo, per cui te la faccio breve. Mi chiamo Trip. Vengo dal paese di Babbo Natale e faccio l'elfo costruttore. 엘리아의 공포는 한층 더 커졌고 Non urlare. Se non urli, ti faccio un regalo, ok? Ci sei? Vediamo. Oh, Super Blob. Eh sì, questo lo facciamo anche noi al Polo, sì. Lo facciamo con il muco delle renne, pensa. Questo è basico, 트리프는 자신의 능력을 증명하기 위해 마법을 선보이는데 Ti presento la melma ordina giocattoli. 처음 보는 광경에 엘리아는 눈을 떼지 못하죠. Non è sicura, vero? Non è sicura? Beh, certo, non ci deve andare a finire dentro, che ne so, un cane, un gatto, un bambino, perché altrimenti esplode. Altro che riordinare! Quella cosa si sta mangiando tutti i miei giocattoli! Ops. Come ops? Fermalo subito! No, aspetta, non è proprio semplice, nel senso che fa un po' di testa sua, ecco.
lo gestisco. 엘리아는 과격한 물건을 만드는 그를 경계하며 집에서 내쫓으려 했습니다. Fuori da casa mia. Io vorrei tanto andarmene. Ma se tu non mi fai la letterina di reso, io rimarrò bloccato qui con te. Sei un elfo costruttore, no? Inventati qualcosa. Senti, io sono arrivato come regalo e un regalo indesiderato può tornare indietro solamente attraverso una lettera di reso spedita a Babbo Natale e scritta dal bambino che ha ricevuto il regalo, chiaro? Ma io avevo chiesto uno slittino super figo. Senti, lo so io come funziona l'abuelo grazie al polo, va bene? Ecco, se non torno entro Natale sono dolori. Ti mettono in punizione. Punizione è arrivato. Muoio, schiatto, tiro le cuoia. Avanti, scrivimi la 트리프를 letterina, per 죽게 favore. 내버려둘 수 없었던 엘리아는 그의 부탁대로 반품 편지를 써주려 하지만 난독증이 있기에 어려움을 겪는데요. Se posso fare qualcosa per velocizzare la pratica, sappi che sono un elfo e non posseggo impronte digitali, quindi non posso andare in galera. Se questo può esserti utile. Adesso basta. La tua letterina te la scrivi da solo. Ma non come da solo? Domani è una gara contro Vittorio e con quel cadarcio del mio slittino è già tanto se non mi ammazzo. Ma allora lo risolvo, sono un mago degli slittini. Via! Vattene, via! 그러나 제대로 쓰지 못하는 자신에게 화가 난 엘리아는 그대로 트리프를 창밖으로 내쫓아 버립니다. Elia, tesoro, tutto bene? Sì, Va bene. Buonanotte. buonanotte. 한편 엘리아의 말이 신경 쓰인 트리프는 몰래 무언가를 만들기 시작하는데 Mamma, secondo te gli elfi esistono davvero? E guardami, secondo te? Io te lo dico sempre, non smettere mai di sognare. 엄마는 아들의 말을 장난으로 여겼으며 엘리아는 자신이 겪은 일에 혼란스러워했지만 더 큰 시련이 눈앞에 닥치자 인해 트리프를 잊게 됩니다. Ascolta, io ci ho pensato tutta la notte e non voglio che tu salga sul suo slittino e muoia per una fantastica. Non posso tirarmi indietro. 겁도 많고 덩치도 작은 엘리아였기에 친구들 역시 그를 걱정했는데요. Ma poi sei troppo giovane per morire. Manca rimonato. 더 이상 물러설 수 없었기에 용감하게 시합을 출전하는 엘리아. Sei morto. Ancora qua, dai! Mo te faccio vedere io! 비트리오는 1등을 하기 위해 수단과 방법을 가리지 않았습니다. 그의 부정행위로 인해 넘어진 친구를 보며 자신도 곧 저렇게 될 것 같아 좌절하던 순간 Bambino Elia, sono Trip, mi senti? Cosa? Ieri quando mi hai detto della gara mi sono permesso di apportare qualche miglioria al mezzo, quindi... Come? Ti propongo un patto. Ti salvo la vita e ti faccio anche vincere la gara, ma tu in cambio mi fai la letterina e tanti baci, ok? Va bene, come ti pare? Accetto! 시합에서 이기고 싶은 마음에 그의 달콤한 제안을 받아들이는데 No. 모rirò! 감당할 수 없을 정도로 빨라진 설매는 엘리아를 공포에 빠뜨리기에 충분했고 Prendiamo uno scorciatoia. 그런 엘리아의 마음도 모른 채 트리프는 더욱 속력을 높였죠. Come sta raggiungi? E adesso il gran finale. Lo so, morirò! Non ancora famigliato! 썰매는 빠른 속도로 비트리오를 따라잡는데 결국 말도 안 되는 썰매 개조 덕분에 시합에서 우승한 엘리아였습니다. Bravissimo! Come hai fatto a guidarlo così bene? Non dai piano il suo slittino! Al negozio di mia madre! E a tantissimi altri giocattoli! Non finisce qua. C'hai capito? Sai che c'è? La carta dell'elfo te la puoi pure tenere! 승리를 거머쥔 뒤 더 이상 비트리오를 두려워하지 않자 자다도 그런 엘리아를 다시 보게 되죠. Trip, parliamoci chiaro. Tu vuoi la tua letterina e io voglio salvare il negozio di mia mamma. E tutti vogliono i tuoi giocattoli. Però ti prometto che alla fine per Natale ce l'avrai la tua letterina, va bene? 마법이 깃든 장난감을 만들어주는 조건으로 반품 편지를 써주기로 하는데요. Stai con mia mamma, vai. E poi corro in negozio perché non potete crederci, ma tutti quanti sono impazziti per i miei giocattoli. Ciao ragazzi. Mamma, ti devo dire una cosa. Cosa? Hai presente
Quello che ti dicevo stamattina sugli elfi? Sì. Beh, ecco, ho un elfo. 아들의 말이 귀여운 장난인 줄 알았으나 트리플을 보곤 화들짝 놀라는 이바나. Oh, finalmente qualcuno che veste elegante qui, eh? Carina questa cos'è? Una locomotiva, bella, un po' banale però, eh? Bisognerebbe apportare qualche modifica. Voilà. 어린아이처럼 신기해하는 이바나의 관심이 실체하는 듯 선뜻 귀를 보여주는 트리프. Tanto piacere, sono Ivana, la mamma di Elia. Piacere, Trip. Vabbè, e allora adesso che facciamo? Beh, facciamo giocattoli. 한편 Dai su, essere triste, figlio mio. Un piccolo fallimento può capitare a tutti, eh. 이바나를 귀찮게 했던 남자는 엘리아를 괴롭혔던 비트리오의 아빠였고 Un giorno sarai grande pure tu. E capirai che è difficile vincere. Ma ricordate, l'importante non è quando orte caschi, ma quando ti rialzi. 그는 썰매 시합에서 지고 돌아온 아들을 위로하며 다가올 크리스마스를 대비해 버디버디를 대량으로 만들고 있었죠. 이바나의 가게는 트리프의 마술로 인해 손님이 끊이질 않았습니다. Papà, la nave! Ma non volevi Buddy Buddy? No, fa schifo. Voglio una nave che spara le caramelle. 가게가 잘 되자 기분이 좋던 찰나 좋아하는 자다가 처음으로 가게를 방문해 신이 난 엘리아. Figo questo posto. E non hai ancora visto il laboratorio. È piuttosto figo. Perché non andiamo a fare un giro in bici? Ma adesso? No, è che devo aiutare mia madre. Vedi, c'è tanta gente, dobbiamo vendere i giocattoli. Capito, va. Sfigata. 그의 거절에 자존심이 상한 그녀는 그대로 가게를 나가버렸죠. Che sono tanti sordi. 이바나의 가게가 잘 되고 있다는 사실을 모르고 있던 초카는 버디버디를 팔아 부자가 될 생각에 들떠 있었지만 Vuol dire che mi annulli l'ordine. E perché? Ma che c'entra Ivana? 갑자기 빗발치는 주문 취소 전화에 당황해하는 초카. La pagheranno tutti per come ti stanno a trattare. Devi solo scoprire che c'hanno di tanto speciale sti giocattoli da Ivana. E così quest'anno sarai tu o Babbo Natale di San Nicola Ramonde. 이후 이바나 가게의 비밀을 파헤치기 위해 Ma dico, gli era praticamente l'appuntamento e te la sei fatta scappare. Abbassa la voce. E comunque non era un appuntamento. E poi questi giorni non mi posso distrarre. Devo pensare solo al negozio. Dai, sono tutte scuse. Te la sei fatta sotto perché gli dovevi dire che non sei andata in bici. 사실 자다와 놀고 싶은 마음은 가득했지만 가게가 잘 돼야 아빠가 돌아온다는 생각에 마음이 편치 않은 엘리아였습니다. Senti, tu non lo capisci, ma mio padre e mia madre hanno litigato per questo cavolo di negozio che va male e dà soltanto problemi. Ma grazie all'elfo posso rimettere tutto a posto e far tornare mio padre. Ma è vera questa storia che se il negozio funziona tuo marito ritorna? Te l'ha detta Elia? Credo che sia il motivo per cui mi impedisce di tornare al polo. È fissato con la gestione del negozio, deve funzionare tutto, deve andare tutto bene. Da quando io e il padre siamo in crisi lui sotteggia a fare l'adulto. Io faccio di tutto per farlo distrarre, per farlo giocare, ma lui proprio vuole avere tutto sotto controllo. 이바나는 아들이 어린아이답게 놀지 못하는 것이 걱정돼 트리프에게 부탁하지만 Forse non è chiara una cosa. Se non torno al polo, muoio, crepo, stiro le zampe. Non so se... Ecco, diciamo che in questo momento la mia sopravvivenza è un po' la priorità. Sì, scusa, hai ragione. Poi comunque lui un padre ce l'ha. Che stai tranquilla perché l'infanzia è come andare in bicicletta. Peccato che lei in bicicletta non ci sa andare. Il padre non gliel'ha mai insegnato. Capito? Questo è un disastro. 자전거도 혼자 타지 못하는 엘리아가 신경 쓰이기 시작한 트리프였죠. Elia, 이후 안쓰러운 마음에 그에게 자전거 타는 법을 알려주고 싶어 했고 Ma cosa fai? Sei matto? seguimi, zitto, fai quello che faccio io. Vieni con me, veloce, vieni, seguimi. 우연히도 그들이 가져간 자전거는 자다 일행이 것이었습니다. Ma come che se ne frega? Oh, ma adesso ci sta, attila! Fate come vi pare, vado a cercare la mia. Sì, andatevene, tanto non c'ho bisogno di voi, capito? Guarda che lo so che non sai andare in bicicletta, eh. Sarò io il tuo maestro. Sali. 자전거를 같이 타면서 두 사람의 사이는 급속도로 가까워졌죠. Lo sapevo che avevi talento. Non ci posso credere, sto andando in bici! Visto?
È come volare! L'hai detto tu, eh? Trip, sto volando! 어린아이답게 환하게 웃는 엘리아의 모습에 신이 난 트리프는 마법을 써 하늘을 나는데요. È fantastico! Grazie, Trip! 한참 즐겁게 날아가던 그때 Ma che c'era il cane? Stai calmo? Buono. 자전거 바구니에 자다의 강아지인 아틸라가 타고 있다는 것을 알게 되어 깜짝 놀란 두 사람은 아래로 추락하고 맙니다. Attila! Ciao amore, che è successo? Mamma mia che botta! Mamma mia che botta! 소중한 강아지를 훔쳐가 열받은 자다가 그들을 몰아세우자 뒤늦게 변명하기 시작하는데 Appena il prode bambino Elia ha visto il cane uscire dal cestino dirigersi in zona strada statale, con sprezzo del pericolo ha requisito il mezzo bicicletta per accorrere in soccorso al canide. Io stesso ho assistito a questo atto eroico. È andata così veramente? Potessi morire prima di Natale. Giada, ma quello è un orologio per dislessici. No, ti sbagli. 익숙한 시계를 발견하고 그녀도 같은 난독증이 있다는 것을 알게 되자 반가운 마음에 아는 척을 했지만 자신에게 난독증이 있다는 것을 들키고 싶지 않았던 자다는 서둘러 자리를 피하죠. 같은 시각 비밀을 캐기 위해 촉하는 몰래 가게를 조사하는데요. Oddio! Bana, sta pazza maledetta! Caro Babbo Nalate? Ma come Babbo Nalate? Babbo Natale! Fai lo spelling Babbo Natale, Babbo Natale, Babbo Natale, Babbo Natale, ok? Senti, è importante questa, è la letterina di reso. Sì, va bene, va bene. Pensi che per me sia facile scrivere una lettera? È difficilissimo. 엘리아는 점점 트리프를 의지하게 돼요. 난독증의 고충을 털어놓고 트리프도 소중한 편지를 엘리아에게 맡기죠. Elia, sei tu? Mamma, ho imparato ad andare in bici. So andare in bici. Bambolotto mio! Bravo! Mamma, non mi chiamare così. Ho 10 anni. Sì, giusto. Tu se lo metto di casa. Ma Trip, tu te ne devi per forza andare. 가족처럼 가까워진 만큼 조금 더 함께하고 싶었지만 그럴 수 없었던 트리프는 엘리아에게 미리 크리스마스 선물을 주었죠. È un binocolo. Beh, non è un binocolo, questo si chiama binocuore, una mia invenzione. Se ci guardi dentro, puoi guardare le persone che ami anche se sono molto lontane. Posso vedere papà? Certo. Papà! Che dici? 아빠가 자신을 버리고 새로운 가정을 꾸렸다는 것을 알게 되어 큰 충격에 빠진 엘리아. Non è vero che torna a Natale, mi hai mentito su tutto. No, ti assicuro, papà ha detto che... Non è vero. Giretto in bici? Tu adesso la tua letterina ce l'hai avuta. Vattene via da casa mia, non ti voglio mai più vedere. Via! 결국 애꿎은 트리프에게까지 화풀이를 하며 그를 집에서 내쫓고 맙니다. 한편 È tutta colpa vostra! Compra i potti panni, sciocca! Vedrai che affare! Ci potrai saldare tutti i debiti tui! E invece, mo che non ve vuole più nessuno! 이바나 가게의 비밀을 알아내지 못한 처파는 어떻게든 상황을 바꿔보기 위해 버디버디에게 말을 걸기 시작하는데요. Mannaggia cappuccione, ci devi giocare per capire che c'hanno di tanto speciale sti giocattoli da Ivana. 정신이 나가버린 그는 우연히 아들이 엘리아에게 뺏은 카드를 발견하고 Mi dispiace per quello che è successo. E che delle volte faccio le cose prima di pensarle. Elia, puoi almeno rispondere? Vittorio, che fai in giro a quest'ora? 혼자 자책하고 있던 트리프에게 초파 부자는 끔찍한 일을 벌이고 말죠. Elfo costruttore! Se andassi in giro vestito normale tutti direbbero ammazza con orecchie, invece vestito da elfo. 그의 어설픈 변명이 통할 리가 없었는데요. Se non torno al Polo Nord entro Natale sono spacciato. Con le ore contate. Io te ci rimane lo paese tuo. Però prima ti fa qualche cosetta per me. Ok. Li devi da renne. Vivi. Tutti quanti. Se no, allo paese tuo te ci rimanno. Ma sento Stefano! 트리프는 어쩔 수 없이 초카의 뜻대로 버디버디에게 마법을 써주기로 합니다. Posso entrare? 엘리아는 엄마가 아빠의 일을 숨겼다는 것에 화가 나 있었고 Perché ci ha lasciati? Tra me e papà le cose non andavano da un po' di tempo. Ma lo vorrà per sempre bene. Credevo che fosse giusto che te lo dicesse lui, ma evidentemente ho sbagliato.
È che non è facile nemmeno per me. 엄마의 마음을 알아주는 착한 아들이기에 두 사람은 서로를 보듬어 줍니다. Guarda, Vittorio e Siamesi li stanno appiccicati su ogni muro del paese. Ma questo è quel coso che Ciocca voleva farmi vendere. Che sembra vivo. Pensate che c'è Trip dietro questi? E chi se no? Ma perché non se n'è andato? Forse qualcosa glielo ha impedito. Qualcosa o qualcuno? 이때 번뜩이게 무언가를 생각해낸 엘리아는 서둘러 트리프가 선물해준 쌍안경으로 그를 찾자 Stai riprendendo fiato. 쇼파에게 붙잡혀 버디버디를 개조하고 있었고 Non riesco a capire dove si trova. No, ma ci servono delle vere e proprie armi per liberarlo. Non vi servono armi. No, mamma, non hai capito, ci servono delle armi. Hanno un esercito di mostri. Per liberare i Trip useremo le sue stesse creazioni. Voi cercate soltanto di capire dove lo tengono nascosto. Ci vediamo più tardi al negozio, ok? 그렇게 트리프 구출 작전을 펼치는데 Se seguiamo la scia dei volantini, forse potremo arrivare alla fabbrica dei Buddy Buddy, no? Sì, certo, siamo nella favola di Pollicino. Ma quello non è il berretto Trip. 뾰족한 수가 없던 아이들은 트리프의 모자와 편지를 보며 절망에 빠졌죠. Se non torno a casa entro mezzanotte. Non ci sono più manifesti. La pista finisce qui. 그에게 화풀이하며 내쫓은 것을 자책하던 중 Serve aiuto? Peccato. Pensavo stessi cercando il vostro amico. Sai dov'è? No. Però ho sentito Vittorio e i gemelli che ne parlavano. Ma non erano amici tuoi? Non sono amici miei. Hai capito? E se facessimo non usare il berretto di Trip al tuo cane? Ti prego, Giada, si tratta di una questione di vita o di morte. Trip è un elfo di Babbo Natale. Sì. Io sono Arenna. 트리프가 엘프라는 사실을 믿지 않았지만 Fidati di me. 같은 난독증 시계를 갖고 있다는 것을 알게 된 자다는 그의 말을 믿어주기로 하죠. 평소에도 아이들의 성격을 세심히 관찰하던 엄마는 미리 트리프와 함께 마법을 깃든 선물을 만들어뒀는데요. A te che sai disegnare tutto quello che immagini, dono il potere di farlo diventare realtà. Che bello, grazie! Prego. E allora a te, caro il mio Fabio, dono il potere dell'aria. Giada, dono il potere di far valere la tua forza. Grazie. Dono uno zainetto. Dai, su, forza, andiamo a liberare Trip. 그렇게 트리프의 애정이 담긴 선물들을 하나씩 챙겨 그를 구하러 향하죠. Trip deve essere qui da qualche parte. È chiuso. Sì, ma da dove entriamo? 마법이 깃든 물건은 그녀의 상상력이 더해져 훌륭한 무기가 되었고 Oh, ma che... 자다도 있는 힘껏 트리프를 구하기 위해 앞장서는데 Andiamo, va. E se moriamo tutti? 용기가 없어 망설이던 순간 평소 좋아하던 자다의 첫 뽀뽀에 용기를 얻습니다. Ma lo dobbiamo fare entro la mezzanotte. Quest'anno, anche se più magro, Babbo Natale so io. Guarda qua. Ho pomisciato! 조심스럽게 기습 공격을 시도하지만 첫 뽀뽀로 신이 난 엘리아 때문에 들키고 말죠. Libera Trip, o dovrei vedertela con noi. Chi qua? Due ragazzine con 2 anni. Cacciateli fuori. Ci pensiamo noi. Capo figlio. 그렇게 위험천만한 싸움이 시작되고 Andava, via qua. Ho detto. Levati. Che è sta robaccia? E c'è sta scritto qua. Non gerere, menti altri, cede su un'otica. 난독증인 엘리아를 위한 가방에 쓰여있는 글을 읽은 그는 꼼짝없이 당하고 마는데 Alla magia si risponde con la magia. 가만히 지고만 있을 수 없던 촉하는 반격을 준비하기 시작합니다. Attenzione, non leggere altrimenti succede un casino. 자신을 위해 트리프가 준비했던 선물에 감동하고 있던 찰나 지쳐 쓰러진 그를 발견하죠. Trip, come stai? Elia, Trip, ho trovato la lettera, ti posso salvare. Dimmi come spedirla, però. francobollo. 서둘러 그를 고향으로 보내주려고 하자 지능이 생긴 버디버디가 편지를 뺏어가는데요.
인형들에게 둘러싸여 거대해진 그는 무시무시한 힘을 얻어 아이들을 위협하고 한껏 겁을 먹은 아이들은 공격을 시도하는데 Lo distraggo io. Vai, vai Fabio, vai! Prenditela con i più piccoli! Pugni volanti! 아이들의 공격은 전혀 통하지 않았습니다. 그 순간 트리프가 만들었던 난폭한 슬라임은 순식간에 초카를 공격하죠. Non è sicura, vero? Non è sicura? Beh, certo, non ci deve andare a finire dentro, che ne so, un cane, un gatto, un bambino, perché altrimenti esplode. 그렇게 버디버디들을 물리친 이후 La letterina. 서둘러 편지를 붙여 그를 북극으로 보내주려 하지만 È Natale. 어느새 크리스마스가 되어버렸죠. Ma non ho fatto in tempo. 트리프를 구해내지 못해 슬퍼하던 순간 Che porcine! Chi ha scritto Babbo Nalate? Ben fatto, ragazzo. 그의 친구 장난감 전화가 나타나 온화한 미소를 띄우며 엘리아에게 다가오죠. 극적으로 깨어난 그를 보며 기뻐하는 엘리아와 아이들. È il Natale più bello della mia vita! Grazie. Di nulla, Trip. Ti prometto che sarò più buono. Fate sparire tutta la magia, non dobbiamo lasciare traccia. Signora Elfa, scusi, ma così tutti i giocattoli di Trip spariranno. Non ti preoccupare, i tuoi giocattoli hanno già tutto quello che i bambini desiderano. 그녀의 말에 위로를 받은 이바나는 마음 편히 창고에서 발길을 돌리고 È ora di tornare a casa. Vostra regalosità, grazie ancora. Trip, questo è tuo. No, no, Elia, non fare così. Se lo metto adesso, non facciamo che cominciamo a piangere. Anche perché questo non è un addio, del resto il Natale torna ogni anno, no? 이미 정이 많이 들어버린 트리프는 이별을 앞두고 아쉬움의 눈물을 흘리죠. A presto, bambino Elia. 다시 다가올 크리스마스를 기대하며 홀가분하게 그들을 배웅하는 아이들이었습니다. 집에 돌아오자 Elia! 그리웠던 아빠의 품에 안기며 행복한 크리스마스를 보내는 엘리아. Papà, non dobbiamo mai smettere di sognare. Ecco qua, buone feste. 이후 트리프의 마법이 없어도 그녀의 가게의 손님은 끊길 일이 없었고 Andiamo. Oh, dai, eccomi! Mamma mia, oh, sempre in ritardo. Elia, muoviti! Andiamo? Dai. Elia, sei davvero peggio di Fabio comunque. Oh, ma che vuoi? 엘리아를 몰래 지켜보며 그리움을 달래는 트리프였습니다. 엘프미는 2023년도에 공개된 이탈리아의 크리스마스 판타지 영화로 사고뭉치 엘프 트리프와 난독증을 가진 소년 엘리아가 함께 크리스마스를 지켜나가는 이야기를 담은 작품인데요. 화려한 크리스마스 분위기와 따뜻한 성장 이야기가 돋보이는 영화지만 전개가 다소 뻔하고 악역의 비중이 아쉽다는 평가도 있었습니다. 가족과 함께 가볍게 즐길 수 있는 크리스마스 영화를 찾는 분들께 추천드리며 이상 명영화였습니다. 감사합니다.